Ciao! Ciao! Molirvi per andare a Monza! Ultimo semaforo a destra! Grazie! Scusi, buon uomo! E al secondo semaforo dove vado? A sinistra, grazie! Scusi, buon uomo! Adesso lo lanciamo la Belva! Ciao! Sono sulla Belva! Ora la lancieremo! Ho, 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 ho! Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Anderely in Sada. Grazie a tutti Grazie a tutti